Non prendo il blitzer, non blitzerai nessuno Maverick, maverick, ho bisogno di te Jam Maverick Posso fare un... All there, all there, all there Ok, ok, go, go, go We're bridged Questo è un problema C'era uno perchè lo ammazzo Era noccato Uso un drone Alzami in... Bridge Ok Ok Un ninja Palesemente un ninja Palesemente chat, un bellissimo ninja Che che mi ha fottuto l'ace? Maverick di me Everybody wants to be my enemy Ragazzi Wtf Dai maverick, come ti ho insegnato poco, vada Ma che cacchio fai, zio? Maverick Mev, venite Dai maverick Ok We're bridging Dai lo so che vuoi uscire da stato ufficio, dai Muoviti 3, 2, 1 3, 2, 1 E fai quel pezzettino, dai Non essere timido Dai Lo so che lo vuoi fa... Oh man cazzo Non pazzesco No Push me to the blind To the blind To the blind Go plant fast Ma non ce n'è bisogno C'è nel senso Nice try dell'avversario Che Purtroppo con la pervura del magnifico Cosa può fare? Altre 4 kill Sempre l'ultima mi manca Mannaggia i caviali, guarda Mannaggia che mi fottacchino ogni volta E O A E Questo è il mio No, dov'è il mio? Oh Cosa ho fatto il mio? Mamma mia ragà Ciruzzo Ma si fanno queste cose? Cirù Eh Com'è c'è? Eh Buongiorno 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 IM Buongiorno TITRO IN POSIZIONE! TITRO IN POSIZIONE! Allaghi! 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 Voi perdete sto round! Perdi il round! Perdi il round se te la fidi! Perdi il round! Dai, perdilo! Dai, dai, dai! Perdi! Perchè non lo perdi? Dai! Dai, perdi il round! Contro un mountain, ma prendi il round! Dai! Dai, dai! Perdi il round! Dai! Dai, su! E perdilo Dai perdilo Ah Tutto calcolato ragazzi Le stelle si sono incrociate E ci hanno baciato Vabbè dai Prima era 4 Ora è 5 Speriamo di non essere distrutti Raga contro sto full stack Mi ero dimenticato del cibo chat Penso palesemente sia sporco di merda Mi devo mettere il vassoio Raga ve lo dico Non c'è lo spazio per mirare Ve lo dico Vabbè dai sti che Che muscolo possente che hai Sennò si è un fenomeno C'è veramente la gonad 5 euro L'ho preso Buon appetito chat Un bel pollo Perché stasera c'ho la pizza Poverino Penso sia stato tipo Poverino Ciao Come ti chiami? Buon nemico rimasto Buono mi? 90 Nice Eh non ho urlato Guarda questo che mi ha bloccato l'entrata E cosa sto facendo nella mia vita di merda Mi ha pure schiamato Mi impazzisco Era bello Era un bello shot Ora se non ti ho ferito Ti giuro che impazzisco Ma tu Alla chi Posso dire che Quello con la smoke Ha proprio trollato Ma perché? Ma perché? Devi farti capulli tuoi Eh raga Ma io sono morto Pure Un pollo Un pollo Un pollo Un pollo Perchettati Don't push, don't push. Kill there. Nice. È il mitico! La mitica trappola di Capcom! Breached! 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 One up, one up! He dropped that hatch! Dead. I breached. He dropped that hatch! Oh my god! One mine, run, run! One! I'm running! One in drone, behind the drone. One! Nice! Buono! Buono chat! Buono chat! Chat! Buono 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 buono! Let's go! Let's go! Questo 4-0 con 8 kill fantastici! Abbiamo vinto pure in 4! Sumba! Insumba!